Mi spiace disturbarla, ma le devo parlare. Se è una cosa veloce va bene, anche perché insomma io ho un sacco di cose da fare, mi scusi. Hassan sta cercando di entrare in contatto con me. Dobbiamo tornare al suo alloggio, la prego. È vero che quando siamo andati lì la prima volta io non ho percepito quasi nulla. Agatha, ascolti. No, mi ascolti lei. Io so che tornare lì ci aiuterà nella ricerca del corpo di Hassan. Se lei vuole davvero che lui abbia giustizia, deve venire con me a cercarlo. Come mai quando ci siamo visti 10 giorni fa al vulcano la pensava diversamente? Cos'è successo nel frattempo? È successo che ho riflettuto, poi ho deciso di continuare le ricerche di Hassan in un modo più razionale. Da una persona come lei mi sarei aspettata almeno un minimo di sincerità. Lei non si fida più di me, vero? Ci sono abituata, sa? Succede sempre così. All'inizio cercate il mio aiuto, poi quando le cose non vanno esattamente come ve l'eravate immaginato, prendete le distanze e pensate che sia una che vaneggia, o peggio, una truffatrice. Per lei è più facile immaginare che io la stia ingannando, piuttosto che accettare che non tutto possa essere spiegato razionalmente. Veramente, il suo aiuto è stato preziosissimo, però adesso io devo andare, d'accordo? Arrivederci, Agatha. Where were you? I had a moment of panic. It was your idea in the first place. I can't believe you wanted to leave me alone with all the responsibility. Lucas, you're safe. He doesn't know about you. He's going to discover. I was ready to do everything for you. And you knew it. I was wrong to trust you. I love you. I don't know, Magda. You're still my son. And if he suspects you, I will say it's all my fault. Et c'est encore moi qui ai marié ma fille Margherita Serusto d'Arri de Navarre, au nom de la paix. Mais on dit aussi que c'est vous qui avez conseillé à Charles IX d'achever Coligny. Oui, c'est vrai. Parce qu'il le fallait. L'autorité d'un roi doit être protégée à n'importe quel prix. Une fois Coligny blessé, les chefs des guerres protestants menaçaient de rompre avec la couronne. Ils étaient des centaines à camper dans les murs de la capitale. Et si les chefs huguenots avaient décidé d'attaquer les Louvres cette nuit-là, je ne suis pas sûre que la garde royale aurait pu résister. Il fallait le neutraliser, Coligny, comme les autres chefs protestants. Et c'est en effet ce que le roi a décidé ce soir-là avec mon accord. Et pour ce qu'il s'est passé ensuite? Mais quoi, ensuite? Eh bien, le tocsin qui retentit et qui déclenche les massacres dans Paris. J'ai tout fait pour protéger les Parisiens.